14 nuove auto destinate al Corpo dei Vigili Urbani di Catania sono state consegnate questa mattina dal sindaco Enzo Bianco con l'assessore alla Polizia Municipale Marco Consoli al comandante dei Vigili Urbani Stefano Sorbino. Si tratta di un primo lotto di 10 Fiat Punto e di 4 Panda che fanno parte di una fornitura complessiva di 26 vetture comprendente anche mezzi speciali. Le nuove auto fanno parte del programma di potenziamento della Polizia Municipale avviato dall'amministrazione che ha condotto all'acquisto di motociclette, scooter, apparati radioportatili e per veicoli, street control e chilometri, software gestionali con tablet per la rilevazione degli incidenti stradali e soprattutto di una centrale operativa dotata di sistema di radiocomunicazione digitale Tetra che consente la visualizzazione della cartografia della città e la localizzazione delle pattuglie. La polizia locale, che in una città come questa ha un compito particolarmente delicato, fare rispettare le regole in ogni momento della vita della città, consentirgli di lavorare con maggiore efficienza, con maggiore produttività e in una condizione di migliore sicurezza. Questi 14 mesi sono i primi che sono arrivati adesso, ce ne saranno 12 che arriveranno fra poche settimane, alcuni anche mezzi speciali in grado di intervenire anche nel caso di inondazioni o di condizioni climatiche particolarmente avverse. Stiamo potenziando il Corpo dei Vigili Urbani per consentire di fare lavorare con più serenità, con più sicurezza e fare rispettare le regole in questa città. Ci sono delle regole che ci hanno impedito di assumere nuovi vigili urbani. Durante la mia precedente sindacatura, quando io ho assunto i vigili urbani, noi avevamo un migliaio circa di vigili urbani e l'età media era molto più bassa. Adesso siamo con un'età media di 57 anni e io ho chiesto al governo e alla regione siciliana di consentirmi di sbloccare le assunzioni. Intanto ne stiamo facendo con un concorso conformance l'assunzione di vigili urbani a tempo determinato, che comunque ci consentirà di respirare un po'. Colgo l'occasione per rinnovare all'ispettore Vicari e alla sua famiglia l'abbraccio affettuoso non solo del sindaco, dell'assessore, vice sindaco, del comandante, di tutti i suoi colleghi, ma soprattutto della città. Questo ispettore voleva fare rispettare le regole ed è stato colpito selvaggiamente. Ci sono segnali positivi, incoraggianti, speriamo che possa uscire presto dalla riserva di prognosi e rimettersi in condizioni accettabili. Un abbraccio affettuoso all'ispettore da parte di tutta la città. I nuovi mezzi che oggi abbiamo inaugurato sono 10 Fiat Punto e 4 Panda, tutte diesel, che vanno a sommarsi a un parco auto di già una settantina di autoveicoli vari, con 20 scooter e 22 moto già precedentemente acquistate, e quindi vanno a completare un parco auto che dovrà semplicemente essere implementato da altri 12 mezzi speciali che arriveranno nelle prossime settimane e che consentiranno alla Polizia Locale di Catania di avere una certa autonomia anche da un punto di vista di attività di polizia commerciale, in quanto stiamo aspettando un autocarro che è in arrivo, due nuovi furgoni, e questo ci consentirà di lavorare in autonomia. Queste dotazioni vanno a sommarsi ad altre dotazioni che abbiamo già inaugurato negli scorsi mesi, come quello della nuova centrale operativa, che è veramente uno strumento all'avanguardia in dotazione alla Polizia Municipale di Catania, che consente addirittura la geolocalizzazione dei veicoli di servizio a tutela della sicurezza degli operatori di Polizia Municipale. Abbiamo anche negli scorsi, diciamo lo scorso anno, acquistato un'apparecchiatura che è lo Street Control, che è un'apparecchiatura tecnologica che consente di riprendere le nostre operazioni di servizio quando passiamo lungo le strade e verbalizzare le auto in sosta irregolare, rilevando anche le auto senza assicurazione e senza revisione. Questo è un altro strumento tecnologico che si va ad aggiungere a quelli già in nostro possesso, che riesce a implementare l'azione della Polizia Municipale in una città come quella di Catania.